Buongiorno a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, mentre a Parigi si riunisce il club dei cosiddetti volenterosi con l'idea di fondo balzana di far passare l'Europa scollegata dall'America come baluardo valoriale e fin militare dell'Occidente, e da questo punto di vista bene ha fatto il nostro governo e la Premier Meloni a rappresentare questa posizione, a dire con l'Ucraina tutta la vita, come è stato fin qui, perché a maggior ragione da un punto di vista di centrodestra si sta con le libere nazioni, con le nazioni sovrane violate nella loro sovranità, ma non con truppe sul terreno, non in contrasto con l'iniziativa diplomatica americana. Quindi, come dire, i soloni che dicevano che il governo era in bambola su questo, non aveva una posizione unitaria, sono stati smentiti dalla Premier stessa. Ma non è questo il tema che colpisce stamattina. Il tema che colpisce stamattina è che mentre appunto a Parigi andava in scena questa, che poi era un inverosimile bonapartismo, no, a traino di Monsieur Macron, cosa accadeva a Bruxelles, che sarà la capitale, no, dell'Europa, meglio di quest'Europa che dovrebbe essere il baluardo dell'Occidente. E succedeva una cosa molto particolare in una chiesa. La chiesa è quella di San Giovanni Battista di Molenbeek. Molenbeek è il quartiere tristemente famoso non solo per una presenza islamica fuori controllo e dominante. Le statistiche parlano circa il 40% di residenti del quartiere, ma sono statistiche probabilmente al ribasso. Molenbeek è stato, e questo è cronaca, negli anni incubatore di radicalizzazione e di terrorismo. Venivano da qui viene da qui più di un comando che ha compiuto gravi attentati e stragi in Europa, a partire dall'orrendo attacco al Bataclan di Parigi. Venivano da Molenbeek perfino gli assassini di Al-Qaeda che andarono in Afghanistan a ammazzare il comandante Massoud, l'eroico resistente contro i fondamentalisti islamici. Quindi di questo Molenbeek è stato spesso un incubatore di terrorismo fin internazionale. Ebbene, nella chiesa di San Giovanni Battista, chiesa cattolica di Molenbeek, si è festeggiato l'Iftar. Cos'è l'Iftar? Il pasto che interrompe il digiuno dopo il Ramadan. C'erano circa 500 fedeli musulmani nella chiesa cattolica o ex cattolica di San Giovanni Battista. La genialata è frutto dell'organizzazione Molenbeek for Bruxelles 2030, che è il comitato che sostiene la candidatura di Molenbeek a capitale della cultura islamica, presumiamo, della Sharia, perché insomma questo sembra di capire. E l'associazione, presentando quest'idea, ha sottolineato come, virgolette, al di là delle convinzioni e delle origini culturali e sociali, ciò che ci unisce è molto più grande di ciò che ci divide. Ma non lo so, mi pare un auspicio generico multiculti più che una lucida analisi della realtà. Non so se ci unisce con buona parte della comunità musulmana, probabilmente con parte dei 500 che erano in quella chiesa e con parte della comunità islamica di Molenbeek. Non so se ci unisce l'idea della dignità intrinseca di ogni persona, dell'inviolabilità della persona, della sacralità della vita umana tout court, della parità esistenziale, morale, giuridica tra uomo e donna, della separazione netta tra peccato e reato, tra Stato e confessione religiosa. Non so se quello che ci unisce è più grande di ciò che ci divide. La cronaca e la storia recente mi paiono andare in direzione opposta. So che per esempio la rivista Tribuna Cristiana si è fatta la seguente domanda, che suona in me come una domanda retorica: la Chiesa non sta forse compromettendo se stessa in una sorta di ingenuità interreligiosa che sotto l'apparenza dell'inclusività rischia di perdere la sua anima e la sua stessa vocazione?
E beh, una chiesa in cui si celebra la fine del Ramadan tra canti islamici, preghiera d'Allah e via dicendo, sembra l'abbia già smarrita la sua anima, la sua stessa vocazione. Cioè, attenzione, una festività islamica all'interno di una chiesa, in quella che dovrebbe essere la capitale europea, è una scena che non trovate nemmeno in Sottomissione di Michel Houellebecq. Cioè, la realtà spesso in molte parti d'Europa non secondarie, qui siamo a Bruxelles, ha già superato la profezia distopica di Michel Houellebecq, cioè c'è una sottomissione in atto nei luoghi simbolicamente più rilevanti dell'Europa, della cristianità, prima che del cristianesimo, perché l'Europa per secoli è stata cristianità in senso culturale, non confessionale, e scene come queste sono una resa totale dell'identità dell'Europa. Questa Europa che nella sua capitale abdica con una resa simbolica totale, con una disfatta culturale totale a se stessa, dovrebbe essere, nelle intenzioni dei volonterosi e dei loro aedi, il baluardo dell'Occidente. Ma che Occidente è quello in cui si festeggia l'iftar nelle chiese? Che Europa è? Cosa stiamo diventando mentre diamo lezioni agli americani semplicemente perché hanno la bizzarra idea di stringere una pace in Europa? Cominciamo a guardare a noi stessi, o ahimè a quel poco che rimane di noi stessi, per salvarlo prima che quel poco diventi niente. Grazie a tutti, vi aspetto stasera alle 18.